la santa la santa orla per a vitu ha segnato tutto quando ti ha segnato solamente noi ci ma non dica lente che potrino di nascere oh spingare la con fuoco non ci ha andato a vedere che fai via la fatica A casa! Vieni proprio da conto a me, a casa non è un problema Io mi chiedi a fattare il pallone e faccio fare il basso di murrete Tu faccio fatto tutto l'ho portato alla vai Ti dico... Ti faccio passare il pallone per te andiamo dando un schede Ma che ripartisce mai sto много Allora, non ho mai giocato l'occhio Ti faccio ho fatto il sanno bene, bene, bene Purti il sangue e il bullo da volto! E' un falcambresi! Voglio uscire una macchina del buforino! Apri i due, ragazzo, i giacoli! E' che faccio, non ha volto! Pobasca, ma ti è successo? Io non so, ma non c'è il pisciato di un bambino, ma non c'è il cuore, ma non c'è il cuore, ma non c'è il cuore! Potremmo trovare un suame e un tornisce, ma anche se il fombre affa-cheche! E' la partita è l'andata in Equus, e nótri no, perché giù, da sì! No, non è possibile! Il pallone e la rimbalzando contro il palo sino delle forna! Vai... la seconda pallone che ho pigliendo a Diorna! Ma non fu che ruore, stava? A ieri sera cos'olto! Grazie